Finisce 1-0 e che 1-0, mamma mia, che rischi che abbiamo preso nel finale. Io, cioè, sono contento del risultato, Sì, però sono ancora, tra virgolette, scosso perché non siamo abituati a fare questo tipo di partite da un 1-0 risicato fino al 95, al 96esimo, a sperare che non succeda niente, che finisca così. sì, È un po' colpa nostra, cioè un po' colpa nostra. Oggi infatti contentissimo del risultato comunque. Eh, sì, perché abbiamo retto, perché è la sì, prima partita che finisce 1-0 per noi in questa stagione. Le altre volte abbiamo o pareggiato o perso, quindi comunque siamo riusciti a reggere perché avevamo davanti anche secondo me. Per una... me è quello il vero motivo, perché di fatto quel forcing finale che hanno fatto di buoni 20 minuti, ma secondo me più che altro dopo il gol in fuorigioco che hanno fatto, lì, lì, meno male che l'hanno annullato subito. Sì, E dopo quel momento lì, secondo me, loro sono entrati veramente in fiducia e hanno detto qua è fattibile, ci dobbiamo provare, e effettivamente ci hanno provato sì, e però hanno fatto un comunque forcing importante comunque. sarebbe stato anche giusto, secondo me, se non fosse stato in fuorigioco, cioè il pareggio. Alla fine sarebbe stato anche giusto perché effettivamente abbiamo fatto veramente verso la fine una partita, ma anche in realtà devo dire nel primo tempo non è La nostra stata... miglior partita. No, decisamente. Ma infatti quello Eh, dico io, cioè contentissimo per i 3 punti, è ottimo, però non della prestazione, insomma, è no, un elemento su cui Stroppa ci tiene sempre a sì. precisare nel post partita, anche nei momenti in cui le cose non andavano bene. Anche Eh, nei momenti in cui andavano bene in realtà, perché comunque sì, diceva sempre non importa il risultato, l'importante è la prestazione. Ha sì, sempre sì, detto lui. perlomeno sapete, la prestazione c'è stata, poi qualcosa non è andata. Oggi diciamo tutto il contrario, nel senso che c'è stato il risultato, ma la Sì, prestazione per quanto mi riguarda assolutamente no. Cioè, sarà anche che siamo abituati bene, sicuramente questo è un aspetto da non sottovalutare, nel senso che qualità di gioco, insomma, siamo abituati a vedere grandi cose dalla formazione che viene schierata, complice ok delle assenze, ma c'erano anche nella scorsa ed eravamo davanti al Modena, comunque una squadra che se la sta giocando seriamente là in alto. Cioè, quindi non vado a mettere questo nell'equazione. Per me, ma mh, colpa, cioè, come dire, sono il primo a sì, averlo fatto, c'è stata un po' di sottovalutazione dell'avversario e sono stato il primo a sottovalutarlo anch'io. un po', ma per me è del tutto umano, ecco, almeno per quanto riguarda i tifosi è del tutto umano sottovalutare una squadra che comunque se la giocherà fino all'ultimo per non retrocedere, presumibilmente. Sì, sì, assolutamente. Ma è un problema Da che loro c'è non può. stato già dall'inizio, dalle prime partite. Cioè, secondo me, l'abbiamo anche detto spesso, le prime partite abbiamo sottovalutato spesso gli avversari che erano un po' a livello della Virtus Entella, quelle squadre Sì, un un po' po'... sopra, un po' sotto, sì, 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 quel che è. e comunque è importante non sottovalutare le squadre perché abbiamo visto il Modena non è stato sottovalutato assolutamente, e Ma infatti infatti non il sbagliamo Monza quel tipo di neanche. partite lì, è Ecco, quello il appunto. problema grosso. Secondo me è proprio il fattore principale, ma insomma dopo ascolteremo quello che avrà da dire Stroppa, è da imputare lì sulla sottovalutazione dell'avversario, perché cioè, non ci credo che abbiamo fatto veramente una prestazione brutta cioè, al di là del gol nel primo tempo. Che gol, Sì, cioè, no, fortunato. con la deviazione, Esatto. complice la deviazione, perché non so, onestamente, se per non rientrava, non ho visto neanche Europlay. Cioè, poi per carità, sempre tra primo e secondo tempo, discorso che facciamo l'altra volta nel video Parole ai Leoni, noi le occasioni comunque in qualche modo riusciamo a crearle, però se poi le sprechiamo non è colpa, cioè è solo colpa nostra. Sì, perché ci È sono colpa di state chi? occasioni per fare il Per 2-0. quello, non tantissime come altre volte, Esatto. però per quelle 2 o 3 per andare sul 2-0 assolutamente sì, Sì, nette, nitide. e le hanno sprecate, E le hanno come sprecate anche sempre. stavolta, quindi cioè, per quello ci torniamo un po' sempre su questo discorso qui. Sì, E anche stavolta se ne deve parlare. Cioè, nonostante Ibo abbia segnato, per me comunque anche nel primo tempo ha altre 2 occasioni per segnare, lì temporeggia, cosa, fatalità.
poi Sì. non sfruttiamo l'occasione. Poi se non fai il No. secondo gol, tieni aperto ovviamente il risultato, dai speranza anche agli avversari di poter credere in un pareggio almeno. E l'hanno Perché fatto. sì, ci hanno creduto molto di più di noi. Cioè, sono stati bravi comunque in difesa a reggere perché effettivamente hanno creato. Stankovic ha dovuto fare una parata importante alla fine, non è che ne ha fatte tante durante la partita, No, ma però comunque ah. sono stati bravi. Sì, no, assolutamente, nel senso è stato più che altro la paura del fatto che non siamo abituati a vivere quel tipo di Sì, partite, non so quanto la squadra evidentemente l'ha fatto bene, però non so quanto è abituata a fare un tipo di partita tutta bassa, a difendersi per quanto riguarda appunto gli ultimi 20 minuti o comunque i minuti dopo il gol annullato per fuorigioco a loro. E cioè, in quei minuti lì veramente non ci riusciva più niente, cioè non riuscivamo veramente a portare palla su e far passare i minuti comunque, se proprio non riesci a creare perché il momento è negativo, quel dato momento non è che non siamo riusciti neanche a far perdere troppi minuti, siamo riusciti a conquistare giusto quella punizione con Aps, che era appena subentrato. sì. Però abbiamo rischiato forte, cioè abbiamo veramente rischiato forte, per tanti minuti ho avuto la sensazione che prima o poi ce lo fanno, per fortuna non è successo e va bene così, però oggi veramente è proprio la classica frase che si dice, oggi bene solo il risultato, Sì, perché per quanto riguarda la prestazione assolutamente no, sì. assolutamente no. Non siamo abituati a dire questa No. frase, anzi, perché anche quando abbiamo fatto ottime prestazioni, soprattutto all'inizio, non si portava magari a casa il risultato, è successo un po' di volte. Stavolta per me la prestazione, cioè una delle peggiori partite dal punto di vista del gioco. Sì, Questa perché qui. avevi davanti il Virtus Entella. Cioè, è per quello. Ma dovrebbe facilitarti le cose avere Infatti. un avversario molto più scarso di te sulla carta. Eppure per me cioè, concerne molto il fatto di aver sottovalutato l'avversario. Sì, tu dovresti fare un'ottima prestazione contro anche queste squadre, non solo con la Soprattutto. Monza, col Mantova, con tutti. Soprattutto. E vabbè, dai, però almeno ci portiamo a casa questi 3 punti. Ci sarà tempo di. Infatti, il pensiero che ho avuto è: portiamoci a casa questi 3 punti, poi, come ci dicevano, poi facciamo i conti a casa. Esatto. Poi facciamo i conti a casa e vediamo quello che non ha funzionato. Almeno il Frosinone ha pareggiato, Ah, sì. almeno una bella notizia. Noi abbiamo vinto, il Frosinone ha pareggiato. Poi il Monza ha vinto, vabbè, però Sì, rimaniamo terzi. sempre terzi. Rimaniamo esatto. terzi, però accorciamo sul Frosinone Sì, comunque. 2 punti. Dai, arriva una notizia positiva, per quello era importantissimo portare a casa i 3 punti, al di là della prestazione, ok. Torneremo, spero, sui nostri livelli comunque già dalla prossima. Con Però, la Reggiana. esatto. Anche quella non da sottovalutare. Speriamo che comunque Stropa si faccia sentire da questo punto di vista, cioè non distruggerli emotivamente, però dire non possiamo permetterci tante volte di fare una partita così. Ecco, è sempre lo stesso solito discorso. Quelle volte che devi chiudere la partita, poi succederà una volta che sei in vantaggio solo di un gol e lì dici e rischi poi perché l'avversario ci crede. È successo, oggi stava per succedere quella roba lì. Sì. Vabbè, lasciamo stare, è andata bene comunque. Niente, fateci sapere voi qua sotto cosa ne pensate, lasciate like e insomma tutto il resto. Ci sentiamo per le pagelle e sempre Forza Venezia. È sempre Forza Unione.